sainteté. Tu m'emmènes, tu m'emmènes, tu m'emmènes de gloire en gloire, de gloire en gloire. Tu m'emmènes, tu m'emmènes, tu m'emmènes dans les profondeurs de ta sainteté, de ta sainteté. Tu m'emmènes, tu m'emmènes, tu m'emmènes, tu m'emmènes. De gloire en gloire, de gloire en gloire, de gloire en gloire. Tu m'emmènes, tu m'emmènes dans les profondeurs de ta sainteté. Music, come on, worship. Emmène-moi, permets-moi de rentrer dans ta gloire, Jésus. Je veux voir tel que tu vois, entendre tel que tu entends, Jésus. Joue avec moi, alléluia. Parle maintenant de là où tu es, proclame. Il t'emmène de gloire en gloire. Il t'emmène dans les profondeurs, dans les choses que les yeux n'ont pas vues, que les oreilles n'ont pas entendues. Il m'emmène, il t'emmène, il t'emmène, il t'emmène, il t'emmène. Maintenant, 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 tu entres dans sa gloire. Il t'emmène, il t'emmène. Convoi e voi che siete collegati insieme a noi, prego che il Signore sia anche con voi, che la sua parola arriva a toccare ogni cuore stasera. Alleluia. Noi siamo la Chiesa Pirigi di Cuneo. Se hai piacere, hai voglia di passare da noi siamo qui ogni domenica alle 10 e mercoledì siamo qui alle 19 per passare insieme dei momenti gloriosi e meravigliosi nella sua presenza. Alleluia. Detto questo, vogliamo passare la parola. Noi sappiamo che la Bibbia dice che noi non viviamo soltanto di ogni cibo che entriamo nella nostra bocca, ma mangiamo anche la parola del Signore, perché è la parola del Signore che cambia, è la parola che trasforma, è la parola che ci dà ancora conoscenza di capire il tempo in quale che siamo, perché noi dobbiamo capire anche il tempo al quale siamo. Vediamo tutti che il tempo non è normale. Alleluia. Questo ci fa capire anche che dobbiamo essere nella sua presenza a capire, ma Signore, ma dove stiamo andando? Ma cosa sta succedendo? Cosa c'è? Ma una persona, la Bibbia dice che una persona carnale capisce soltanto le cose carnali. Alleluia. Ma quando sei nel Signore non capisci le cose carnali, ma tu vedi nello spirito. E noi è quello che vogliamo fare, è cercare sempre la sua presenza. E voi che siete qui stasera avete cercato la sua presenza, perché è nella sua presenza che noi possiamo ricevere. Se tu eri a casa in questo momento, magari sarai occupato a fare qualcos'altro. È vero che magari tu aprirai il telefono, ma tu ogni tanto vai lì, poi vieni qua, ogni tanto vai lì, poi alla fine che cosa hai capito? Niente, non hai capito niente. Alleluia. E invece qui, in mezzo al suo popolo, la Bibbia dice che lui ha riservato delle cose meravigliose per il suo popolo, ma in mezzo al suo popolo, non individuale. Alleluia. Perché dice che Salmo 133 è nell'unità che Dio ha riservato la sua grazia su di noi. Alleluia. Allora vogliamo andare nella parola. Il tema di stasera, quando incontri la verità. Alleluia.
quando incontri la verità, è un tema importante, è un tema d'attualità che vogliamo capire, perché oggi, nella società di oggi, non si può parlare della verità. Alleluia. Quando tu ti metti a parlare della verità, sei mal visto. Le persone ti guardano, ma tu appena sei arrivato, tu vuoi far credere che tu sai più di noi? È quello? Ma tu pensi che noi che eravamo qui non sapevamo? Alleluia! Ma loro vedono che è la verità che lui sta dicendo, ma loro vogliono soffocarlo. Oh, stai zitto, non parlare. Noi sappiamo. La verità oggi è introvabile. Non si trova la verità. La verità è poco speciale. Alleluia. La verità non si vede più. E questo sta anche entrando nella Chiesa di Dio. Alleluia. Questo sta influendo anche sulla Chiesa. Noi che siamo figli di Dio, noi che siamo discepoli, facciamo pure degli studi a capire la parola, ma non siamo nella verità. Alleluia. È la domanda stasera che vogliamo capire tutti noi, nei nostri cammini. Ma noi siamo veramente nella verità? Alleluia. Nel tuo cammino che tu stai facendo col Signore, ma tu sei nella verità? O hai un piede là e un piede che sta aspettando? Alleluia. O hai tutti e due piedi dentro o tutti e due piedi fuori? Perché uno che è dentro e uno fuori, sei fuori. E noi vogliamo tutti e due piedi dentro. Ma nel tuo cammino sei nella verità? E chi è la verità? Alleluia. Vogliamo capire se veramente noi tutti che siamo qui, tu che sei collegato nel tuo cammino, sei veramente nella verità? E vogliamo capire. Prendiamo il primo versetto, Giovanni 8, 31. Giovanni 8, 31. E vogliamo leggere insieme. Io prendo la mia Bibbia perché devo camminare. Alleluia. Giovanni 8, 31. Leggiamo la parola nel nome di Gesù. La Bibbia dice: Gesù disse allora ai giudei che avevano creduto in lui. Alleluia. Gesù non sta parlando a delle persone che non hanno niente che a fare con lui. La Bibbia dice che Gesù sta parlando ai giudei che avevano creduto in lui. Gesù non sta parlando alle persone fuori, ma Gesù sta parlando delle persone come noi stasera. Perché se noi siamo qui, vuol dire che abbiamo creduto in lui. Alleluia. Perché se tu sei qui, allora che non crede, non so. Alleluia. E Gesù disse ai giudei che avevano creduto in lui: se dimorate nella mia parola, siete veramente miei discepoli. Ci fermiamo lì. Gesù disse a quei giudei che avevano creduto in lui: se dimorate nella mia parola, siete veramente miei discepoli. E io ho riflettuto un po'. Mi sono chiesto: ma perché le persone che sono venute da lui hanno creduto in lui, e perché lui ancora viene, poi gli fa la domanda: se dimorate in me, allora sarete veramente i miei discepoli. Ma perché secondo voi? Perché Gesù gli ha posto la domanda? Secondo voi? È una domanda. Perché se Gesù arriva qua stasera e chiede a noi che noi abbiamo creduto in lui, e lui ci fa la domanda, lui ci dice: se noi dimoriamo veramente nella sua parola, allora siamo i suoi discepoli.
Ma qui Gesù non sta parlando nel futuro, Gesù sta parlando nel presente. Allora quello che lui vede ora, Gesù non sta parlando di quello che lui vedrà, ma quello che lui vede ora. Allora qui ti fa capire che Gesù vede in quei giudei qualcosa che non sta andando bene. Alleluia! Gesù vede in loro cuore qualcosa che non sta andando. Perché se loro eravano ben messi con la parola, Gesù non poteva dire se dimorate. Alleluia! E questo ti fa capire che i giudei avevano creduto in Gesù con la loro testa, ma nel loro cuore non erano con Gesù. Alleluia! Perché se il loro cuore erano collegati a Gesù, Gesù non poteva dire se dimorate. E non è finito lì. Gesù va ancora. Versetto 32. Conoscerete la verità e la verità vi farà liberi. Là qualcosa ancora cambia. Gesù disse a loro, se voi dimorate nella mia parola, siete i miei discepoli e conoscerete la verità e la verità vi farà liberi. Oh, ma dove siamo? In prigione? Non siamo in prigione. Ma perché tu dici, ora andiamo ancora e vediamo che cosa loro risponderanno a Gesù. Alleluia. Quando Gesù ha fatto tutte queste due affermazioni, loro non si sono fermati. Sono venuti anche da Gesù. Ma calmati. Ora tocca a noi a parlare. Alleluia. E gli risposero, noi siamo progenie di Abramo e non siamo mai stati schiavi di nessuno. Alleluia. Come puoi tu dire diventerete liberi? Alleluia. Quando Gesù gli ha fatto la domanda e loro rispondono a Gesù, oh ma Gesù, noi non siamo mai stati schiavi di nessuno. Ma come mai tu vieni a dire che noi diventeremo liberi? Allora qui c'è qualcosa che non va. Alleluia. C'è qualcosa che non va. Perché Gesù gli ha fatto la domanda perché sapeva quello che loro pensavano. Gesù gli ha fatto la domanda perché Gesù vedeva nel loro cuore. Non erano con Gesù. Loro avevano accettato la parola, ma il loro cuore era altrove. E Gesù gli ha detto, voi non siete liberi. Alleluia. Voi non siete liberi. Ma loro pensavano che erano nella via giusta. Loro pensavano che erano delle persone tranquilli. Ma noi che siamo qui, Gesù ci vede. Gesù vede il nostro cuore. Gesù vede i nostri atteggiamenti. Non serve a fare tante storie, a capire chi sei, ma Gesù ci vede. Gesù vedeva quei giudei che avevano creduto in lui, ma Gesù ha detto a loro, voi non siete liberi. E loro dicono che noi siamo progenie di Abramo, noi siamo discendenza di Abramo. E come puoi tu dire che noi siamo schiavi? Alleluia. Gesù sta dicendo a noi stasera, se noi abbiamo accettato di camminare con Cristo, dobbiamo camminare con Lui. Alleluia. E dobbiamo camminare con Lui con tutto il cuore. Alleluia. Non serve a venire qua a fare piacere. Io voglio fare piacere. Qua non veniamo qui a fare piacere a nessuno. Alleluia. Perché qua ognuno viene per la sua testa. Alleluia. Se vuoi fare piacere a tua moglie o ai tuoi figli. Ma qua veniamo qui per cercare il Signore. Perché non stiamo scherzando. Perché quei giudei, loro scherzavano con Gesù. Perché poi più avanti vedremo. Visto che loro dicono che sono progenie di Abramo. Ma Gesù gli dice, ma se voi siete progenie di Abramo, ma perché avete questa mentalità? Però il vostro padre Abramo non aveva questa mentalità. E voi perché avete questa mentalità?
vuol dire che c'è qualcosa che non va. Alleluia. Ma andiamo avanti. Gesù rispose ancora loro: in verità vi dico, chi fa il peccato è schiavo del peccato. Ora, lo schiavo non rimane per sempre nella casa e il figlio invece rimane per sempre. Alleluia. Quello che i giudei avevano dimenticato, perché loro pensavano che camminava normalmente, ma hanno dimenticato che nel loro cuore le cose che facevano era fuori della sua presenza, era fuori dei principi di Dio. E Gesù disse a loro: come che voi dite che non siete schiavi, ora ascoltate. Chi fa il peccato è schiavo del peccato. Alleluia. Ma chi è lo schiavo? Lo schiavo lo sappiamo, che è uno che non ha diritto, è uno che deve obbedire, è uno che deve fare, è uno che è comandato. Lui non ha dovere, non ha libertà. Alleluia. E chi fa queste cose qua è schiavo. E cosa che ti porta a diventare schiavo? È il peccato. Alleluia. E Gesù disse loro che il peccato non rimane sempre nella casa. Allora qui, perché Gesù disse questo? Vogliamo capire. Perché Gesù disse che il peccato non rimane per sempre nella casa? Vuol dire che se io pecco, il peccato ti allontana dalla sua presenza e ti vieni qua e tu non stai camminando come Dio vuole. Tu vieni qua per fare zittania, ma tu stai solo creando la tua fine. Alleluia. Perché la parola dice che lo schiavo non rimane per sempre nella casa. Vuol dire che nella presenza di Dio, uno peccatore, uno che vuole ammassarti non può rimanere. Alleluia. Nella presenza di Dio, uno che ha una mentalità contraria non può rimanere. Non rimane. Alleluia. Non può rimanere. E il peccato ti allontana. E lì vogliamo prendere Isaia 59. Isaia 59. 2. E la Bibbia dice: ma le vostre iniquità hanno prodotto una separazione fra voi e il vostro Dio, e i vostri peccati hanno fatto nascondere la sua faccia da voi per non darvi ascolto. Alleluia. Ma se noi veniamo qui per farci vedere, veniamo qui per ricevere, ma se dimoriamo nel peccato, secondo voi che cosa vogliamo ricevere? Dove vogliamo andare? E la Bibbia dice qua che il peccato ha fatto nascondere le nostre preghiere dal Signore. Signore, noi preghiamo, ma il Signore non ascolta le nostre preghiere. E è quello che i giudei hanno dimenticato, che loro erano nel pensiero con Gesù, ma nel cuore erano lontano. E Gesù sta dicendo a noi stasera: noi dobbiamo essere sinceri con Lui. Alleluia. Non dobbiamo avere pensieri lontano dalla sua presenza. Non dobbiamo avere pensieri malvagi, pensieri maligni, pensieri che non confessano la sua volontà. È quello che il Signore sta chiedendo a noi. Ma per loro pensavano che erano nel cammino. Qualcuno può anche pensare così, che io sono nel cammino giusto. Ma sei veramente nel cammino giusto? Sei veramente nel cammino giusto? Sei veramente al posto giusto? Sei veramente nel luogo che Dio ti ha posto? Stai camminando bene? E Gesù sta dicendo qua: e i vostri peccati hanno fatto nascondere la sua faccia da voi per non darvi ascolto. Alleluia. Questo è importante. E il tema dice che quando incontri la verità. Ma loro non hanno ancora capito la verità. Alleluia. Andiamo avanti. Torna nel Giovanni, per favore.
abbiamo parlato dello schiavo, ma vogliamo parlare anche del figlio. Gesù dice, il figlio invece rimane per sempre. E noi stasera non vogliamo essere uno dei giudei, noi vogliamo essere il figlio. Alleluia. Che qualcuno dica, io voglio essere il figlio. Io voglio essere figlio perché io voglio rimanere per sempre nella casa. Alleluia. Non voglio essere un giudeo che oggi sono qua, poi domani no, io non ci sono. Ma il figlio rimane sempre nella casa. E il figlio siamo io e te. Alleluia. Un figlio è uno che ha ascoltato la parola e cerca di mettere in pratica la parola. Alleluia. Qua non stiamo parlando della perfezione, ma stiamo parlando di uno che cerca a mettere la parola in pratica. Alleluia. Perché qualcuno pensa, allora tu sei perfetto. No, non sono perfetto, ma stiamo parlando di cercare a mettere la parola in pratica. Alleluia. E io voglio essere quel figlio. Voglio essere quel figlio. Non voglio avere discussione con Gesù. Perché loro hanno avuto a fare discussione con Gesù, pensavano che loro sapevano di più. Alleluia. Perché hanno detto che tu sei Gesù. Ma prima che tu nascessi, noi eravamo con il nostro padre Abramo. Alleluia. Allora tu che sei appena arrivato, tu vai venire a dirti questo. No. Alleluia. Avete capito? Perché loro pensavano che essendo come con Abramo, erano santi, erano perfetti, erano figli beni. No. Ma come voi camminavate con Abramo? Alleluia. Voi siete la discendenza di Abramo, va bene, ma facevate quello che faceva Abramo? No. Sono due cose diverse. Io vengo nella chiesa di Pastore Jean, ma tu nella chiesa di Pastore Jean, ma tu stai facendo quello che fa Pastore Jean? Alleluia. Ascoltando la parola, andare in chiesa a fare quello che lui fa. Ma tu lo stai facendo? No, ma io prego nella chiesa di tale, allora io non ho bisogno. No. E loro pensavano così. Io sono la discendenza di Abramo, allora sono tranquillo. No. Abramo non salva. Abramo non può trasformare. Abramo non può cambiare. La persona che cambia è lo Spirito Santo. Alleluia. Ma loro non hanno ricevuto lo Spirito Santo, perché quando arriva lo Spirito Santo lui cambia tutto. Loro camminavano ancora nella vita carnale, lo Spirito zero. Alleluia. E andiamo avanti, Pipe. Se dunque il figlio vi farà liberi, sarete veramente liberi. Allora se noi siamo figli, saremo liberi. Non abbiamo a che a fare quando è colpa. Io ho fatto questo, allora io sto pensando, oh, ma perché ho fatto questo? No, se tu sei figlio, tu cercherai ovunque sei di camminare bene. Se tu sei figlio, ovunque sei, cercherai di parlare bene. Se tu sei figlio, ovunque sei, tu cercherai di non mancare. Perché se tu nel tuo ambiente, cioè tu che manchi sempre alle persone, allora non sei figlio. Perché il figlio assorbe. E il figlio quando dà con saggezza. Il figlio assorbe. Si può dire tutto a te. Ma visto che tu sei figlio, tu non puoi rispondere così. Prima di rispondere, tu devi dare, tu devi fare la differenza. Perché dice malattia, è lì che vedremo chi ti serve e chi non ti serve. E noi vogliamo fare la differenza. Ovunque tu vai, ovunque ti troviamo, vogliamo fare la differenza. Io so che Signore non sono forte, ma qua ho davanti a me delle persone che io so che qua manca poco di peccare. Ma Signore, trattenimi di non peccare. Signore, trattieni la mia bocca di non peccare. Trattienimi, Signore, anche quando arriva una parola che io devo rispondere no, perché loro aspettano che tu possa usare una parola. Allora, ma che cosa ieri tu mi hai detto? E oggi tu dici questo? Avete capito? Loro aspettano. E come abbiamo visto nel libro di Geremia,
non siamo noi che dobbiamo tornare da loro, ma sono loro che devono tornare da noi, perché noi abbiamo ricevuto la parola di sapienza, di conoscenza. Alleluia. Andiamo avanti. Ok, prendo qua. E qua vediamo, sempre Giovanni 8, 37. Io so che siete progenie di Abramo, ma cercate di uccidermi, perché la mia parola non trova posto in voi. Alleluia. Abramo dice a loro, ma io so che siete la discendenza di Abramo, ma perché cercate di uccidermi? Perché cercate di farmi male? Se voi siete progenie di Abramo, ma il vostro padre Abramo non è così. E se noi siamo qua stasera, abbiamo accettato Cristo, noi siamo figli, e perché ancora oggi non cerchiamo di mettere in pratica la parola? Questo è importante, perché non cerchiamo di camminare nella verità e siamo ancora nella falsità, nella menzogna, nelle bugie, perché noi pensiamo che mentire non è un peccato, mentire è un peccato. Alleluia, perché se io arrivo, siamo fine mese, io arrivo a casa e io dico alla mia moglie che lei mi ascolta, e io gli dico, questo mese è un po' difficile, ho preso 1.200. E lei va nelle sue ricerche e lei va a toccare la mia busta paga e lei vede 1.500. Ma ragazzi, non stiamo parlando, non stiamo scherzando. Questo è una bugia e tu non sei nella verità, e questo lo facciamo e non va bene. Questo non va bene. Dobbiamo dire la verità, e la verità è tutto ciò che è vero. Alleluia, che va a corrispondere alla realtà. Vuol dire che tutto ciò che io dico, quando andiamo a ricercare, quadra con la realtà. Ma se tu arrivi con le tue bugie, no, e poi tu dici la verità, poi andiamo in fondo, non è così, non va bene. Alleluia. Allora tu non hai ancora incontrato la verità. E qui vediamo, quando uno incontra la verità, qualcosa cambia in lui. Quando noi incontriamo la verità, non rimaniamo nello stesso posto, dobbiamo fare un passo. E qui abbiamo visto il nostro fratello Zaccheo, che lui ha incontrato la verità. Zaccheo, sapevamo la sua storia. Alleluia. Mettiamo Luca. Luca 19. Poi Gesù è entrato in Gerico, attraversava, ed ecco un uomo chiamato Zaccheo, il quale era il capo dei Giudei. E noi conosciamo la storia. Andiamo a 8. Vai avanti. 8 dice, ma Zaccheo si alzò e disse al Signore, Signore, io do la metà dei miei beni ai poveri, e so che ho defraudato qualcuno di qualcosa, li restituirò 4 volte tanto. Ma secondo voi, qua, la Bibbia dice, Gesù è entrato in Gerico e attraversava. Gesù già era fuori Gerico e c'è un uomo che si chiamava Zaccheo. Ha sentito parlare di Gesù. Ma io qua non so come mai Zaccheo si è alzato, lui vuole vedere chi fosse Gesù, dice la parola. Io voglio andare a vedere il loro Gesù, ma nel loro parlare, nel versetto 8, la Bibbia dice che Zaccheo si alzò e dice a Gesù, io darò la metà dei miei beni. E io mi sono fatto la domanda, ma secondo voi Gesù l'ha chiesto qualcosa? No. Gesù non l'ha chiesto niente. Se leggiamo, Gesù non l'ha chiesto, ma Zaccheo cosa fai? Ma secondo te quello che fai va bene? No, Zaccheo, no, torna indietro. Non fare. Gesù non ha detto niente. È lui stesso che si è alzato e è venuto da Gesù.
io do la metà dei miei beni. Perché? Perché lui ha incontrato la verità. Alleluia! Lui ha incontrato la verità. Perché lui sa che, perché la parola dice che Zaccheo era molto ricco. Possiamo paragonare a un direttore della banca, non so, ma lui era ricco. Ma una persona così, ricca, ma che cosa gli interessa a venire a cercare Gesù? Niente, non gli interessa niente, ma ha corso e salito sul sicomoro per cercare Gesù. Perché? Perché ha visto in lui qualcosa che non quadrava, ha visto in lui qualcosa che non andava. È quello che noi dobbiamo fare. Dobbiamo vedere in noi, ma noi qualcosa dentro di noi va o non va? E Zaccheo ha visto questo perché ha incontrato la verità. E quando tu incontri la verità, le cose non rimangono le stesse, le cose cambiano. E Zaccheo ha parlato a Cristo: io do la metà dei miei beni e tutte le persone che io ho rubato io li darò 4 volte. E noi stasera, cosa che il Signore sta chiedendo a noi? Dobbiamo aprire il nostro cuore al Signore, a darlo completamente. E lì dice ancora Paolo, in Filippesi 3,7, dice: le cose che erano per me un guadagno, ora sono per me una perdita. Perché? A causa di Cristo. Perché noi non siamo come loro. Non siamo come loro. È difficile, ma non è difficile. È difficile, ma non è impossibile. Con il Signore ce la facciamo. Quindi il Signore sta chiamando a noi di lasciarci guidare da Lui, affinché la verità entra dentro di noi, che le menzogne, le bugie rimangono dietro, perché le bugie hanno la velocità, ma non le gambe corte. Uno può mentire finché vuoi, tu puoi fare falsità finché vuoi, ma alla fine arriveremo al dunque. Alleluia! Ma quando arriveremo al dunque può essere peggio o non so come sarà. Allora noi non vogliamo arrivare lì, per quello che vogliamo cercare la verità, vogliamo cercare a camminare nella verità ora, perché il Signore ci chiama a noi. Il Signore vuole qualcosa di più dentro di noi, il Signore vuole qualcosa di più a noi, per quello che Lui sta chiedendo a tutti noi, la Chiesa. Figli, tu che sei figli, non sei uno dei giudei, ma sei un figlio, e il figlio rimane sempre nella casa, ma lo schiavo non rimane per sempre. Lui è lì per un tempo, e noi non vogliamo essere schiavi di nessuno. Noi vogliamo essere i figli di Dio, i figli di Gesù Cristo, affinché poter vedere e mangiare i frutti migliori. Alleluia. Facciamo un'acclamazione al Signore. Grazie. Grazie. Obrigado. Vogliamo pregare per le persone che ci hanno seguito. Padre, io vengo a lasciare, Signore, i tuoi figli nelle tue mani. Che questa parola che abbiamo udito, Signore, possa rimanere nel loro cuore, a fare, Signore, un tesoro, affinché la loro vita possa, Signore, cambiare attraverso questa parola, Padre. Che noi vogliamo ora, Signore, diventare dei figli, non, Signore, come uno di questi giudei, perché noi vogliamo rimanere, vogliamo dimorare nella casa, Signore, perché tu sei figlio e tu sei il Signore, e noi vogliamo dimorare con te, vogliamo stare con te, Signore. Grazie, papà, per la loro vita che noi affidiamo a te, nel nome di Gesù che ho pregato. Amen. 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 Grazie, Signore. Tu m'emmènes, quelqu'un le dit avec moi. Tu m'emmènes, tu m'emmènes. Il le fait maintenant. Il va te faire voir des choses que tu n'as jamais vues de tes yeux physiques. Et les bosses. Quelqu'un en ce moment reçoit quelque chose de particulier, Yamaleso. C'est Jésus qui le fait, il dépose cela dans ton cœur. Il t'emmène dans les profondeurs, dans les choses que tu n'as jamais vues, dans les choses que tu n'as jamais entendues. Je déclare en ce moment, l'atmosphère change de là où tu es. Quelque